Un morto incidentale. Ma chi? Ma che facci, ti bacio di mocca? Oh, scusate, non mi avevo visto, sono desolato, c'è un equivoco. Lo so che siete equivoco. Chiedo scusa, è un equivoco. Sì, sì, siete equivoco, l'abbiamo capito. Ho capito. Allora mi pare una cosa possibile, cioè io sto disteso a terra, tranquillo, sto dormendo, arrivo in cosi, chissà, bene, mi bacio il mucco. Scusate, ma pure voi però mi siete scelti il posto sbagliato. Io sono un principe azzurro e vi assicuro che in tanti anni di carriera non mi è mai successa una cosa del genere. Perché voi siete un principe azzurro? Sì, io sono il principe azzurro. Mette tutto in basso il principe. Chi sei, principe azzurro? È forte, principe azzurro! A me piace assai un principe azzurro, quella è bella stagione. Io voglio sta diventare un principe azzurro. Voi un principe azzurro! Voi un principe azzurro! Voi un principe azzurro! Ma che stai dicendo? Ulisse fu principe azzurro! No, ma vi rendete conto? Ma non sapete voi la differenza che c'è tra un medico e un principe azzurro? Un medico! Dite, cos'è un vindico? Un vindico è... vindico, brutto! Cos'è un vindico? Dite! Ah, puh, vindico! Vi offendete? No, puh, vindico! Un vindico! Un vindico! È un principe azzurro! Un principe azzurro, puh! Ma soprattutto, per essere principi azzurri, bisogna essere intelligentissimi! Voi siete andati a scuola? E allora, per essere principi azzurri bisogna essere figli di re. Vostro padre che fa? È re? No, veramente mio padre è pensionato delle federali. E allora? È una brava persona. Ma bisogna essere figli di re. E poi, soprattutto, per essere principi azzurri bisogna essere bellissimo. Wow. Possono diventare principi azzurri. E voi siete azzurri, eh? Sì, azzurro. Ma fossi di azzurro? Fosse celestino, marrone. No, azzurro. Io sono azzurro. Azzurro, tutto azzurro. Azzurro si chiama. Non è che fosse stata trasformata da qualche strega, una cosa, un ranocchio. Sì. Ma perché? Se me la so! Io me ne ci accorto subito, guarda, la cosa. È stata una strega mi ha trasformato. No, ma io prima ero più bello. Non mi credete, volete vedere? Specchio delle mie brame. Sono il più bello del reame? No! Specchio delle mie brame. Sono il più bello del reame? No! Fai sempre schifo! Ma vinto! Ma poi si è rotto lo specchio, è normale! Prima diceva di... Io prima tenevo due occhi azzurri grandi! Tenevo in bocca, non si tenevano fino a casa! Ma non è che è stata così brutto combinata, veramente un bacino di schifo! Ci vuole una maga, io sono venuto qua al villaggio perché mi deve aiutare la maga Morgana. La maga Morgana è passata qua 5 minuti fa. Mannaggia, è andato a chiamare la maga Morgana, andate a chiamare la maga Morgana. Morgana, mi devi aiutare, una strega mi ha trasformato, mi serve un controsortileggio. Noi faremo un controsortileggio. Sì, un controsortileggio. Noi faremo una mela avvelenata. Ah, che bello, una mela avvelenata. E la farei mangiare al tuo nemico. Sì, al mio nemico, ad Alfredo, sì.
E quando il tuo nemico mangia la mela avvelenata, muore avvelenato, perché la mela è avvelenata. Già, già. Andiamo a preparare la mela avvelenata. Principe! Te l'ha andato. Chi è forte, principazzo? È bello, piace a Sapo questo fuoco principe. Ah, bello, bello. Quello che ha detto ha già fatto ad essere vincente. Adesso chi mi ha rovinato mio padre non ha fatto carriera. Perché l'intelligenza ci sta, dopo un po' a bellezza. Specchio. Specchio delle mie brame. Sono il più bello del reale. No! Non ho sentito, specchio. No! Con calma, eh! Stiamoci tranquilli, non essere preciso! Sono il più bello del reale! No! Ok, tranquillo, ci siamo capiti! Però Rusto Principe non l'hai ancora capito, qui non è ancora arrivato! Ma tutto a posto, tutto a posto, tutto a posto! Morgana mi aiuterà! Farà un contro sortileggio! Bello, benissimo, signor Principe! Perché che succede? Che succede? Farà un contro sortileggio! Ha detto che mi hanno fatto tornare pure due cose grandi! Qua, gli occhi! Gli occhi, sì, gli occhi azzurri! E poi ha detto che mi ha lasciato pure. Come si chiama? Quelle cose bionde, quelle cose bionde! Che cosa bionda? I boccoli, dai, sì, pure i boccoli! pure i boccoli! E poi, quando incontro quelle cose verdi, grandi! Cose verdi, le montagne, le colline, quelle cose verdi! Gli alberi! I draghi! Chi è visto? E la sedia andò via. Non dovevo. Attenzione! Udite! Ieri! Essendo stata ieri, durante una ricorrenza avvenuta ieri, durante i festeggiamenti ricorrenti ieri, al Palazzo Reale avvenuta ieri! Scusa, quando è successo sto fatto? Essendo stata persa, una scarpa a chiunque la indossi la cal no a chiunque gli entra a chiunque che gli va a chiunque che gli va a chiunque che gli va a chiunque che gli va, sì. Chiunque che gli va si sposerà il re. Certo, ma io tornerò un'altra volta principe azzurro. Che succede? Fatemi sentire. Tornerò un'altra volta principe azzurro. Cioè, ci sposi il re! È forte, principe azzurro. Mi piace, tutto bene, impostato. Quella cosa, meno male, visto me ne ha detto. No, tu devi spingere, tu tieni la pianta per la razza. Principe azzurro, ma che bello! Ma non ci va. Io tornerò un'altra volta principe azzurro. Andate. È tornato. Avviando pure questa. L'ho trovato. Che trovo? Attenzione, a chiunque è isso. Ma chiunque è isso? Chi è isso? Gli va la scarpa. Complimenti. Schiaccia. Perché mi hai turbato la mia vita? Perché sei la mia? Perché vuoi rovinare la mia vita? Se solo sapessi il tuo nome, dimmi il tuo nome! Non dirlo! Preferisco ricordarti col tuo bel vestito azzurro alla festa ieri sera. Ti dono l'azzurro.
puro marrone non mi sta male. Se solo sapessi il tuo nome, ti prego dimmi il tuo nome. Non dirlo, dovrei scriverlo a caratteri d'oro sul mio cuore. Ma adesso che ti ho trovata, non permetterò che alcuno ti porta via. Oh, se solo sapessi il tuo nome, dimmi il tuo nome. Non dirlo! Adesso devo andare, ma tornerò. Il tuo nome. Non dirlo! Non dirlo. Se a chiappo un bandito orca finisce male la situazione. Caro sto bandito. Che cazzo sto lì che non sto capendo niente a cammietti. Piano, ci arrivo il bandito, eh? Vogliamo richiedere una volta allo specchio, se no qui. Ci siamo te. Ah, ok, a noi. Ah, no. Oh, chi è questo? Se vuoi puoi chiedere pure se lei è bella. Non risponde qua. Date questo al principe, lui capirà. Date questo al principe, lui capirà. Date questo al principe, lui capirà. Io l'ho detto che scemo su sto lì che non sto capendo niente. Questo capirà. Ma era una cosa logica, chi è sto? Principe! Ah, eccomi! Che succede? Principe! Dite! No, facete la fotografia, tranquillo! Sì, principe, come le stavo dicendo, praticamente è passato. Devo chiamare Morgana. Morgana! Sta arrivando la maga, silenzio, sta arrivando la maga! Abbiamo fatto! Ma scappa un battito! Maga, Morgana, quella non sta bene! Non sta bene, si è mangiato qualcosa! Ma scappa un battito! Che ti senti? Si sarà mangiato qualcosa che gli ha fatto male! Ma che cosa vi siete mangiato? Fate capire! Che cosa vi... No, grazie, non ne ho bisogno, non ne voglio! Ma che vi siete mangiato? Vi siete mangiato qualcosa che non... La vela! Ma la vela non la dovete mangiare, la vela serve per le barche, imbecille! Ma che vi siete mangiato? Non mi serve, non lo voglio, vi ho detto non insistete! Oh. Che cosa vi siete mangiato? Ma che vi siete mangiato? La tela non si mangia! Stupilli che è da pittore, si è mangiata la tela, quella vabbè. È pesante, ti rimane sullo stomaco! Vabbè, ti voglio fare contenta, va? Lo faccio contenta! Ma scappa un po' di no! E vissero tutti felici e contenti!